Maybe it's just the way that God made me this day Passo la parola al più giovane del gruppo, Walter Mora Che è appunto la dimostrazione di come la politica si sia aperta ai giovani In bocca al lupo! Buonasera, buonasera a tutti Sono Mora Walter, lo sbarbatello Candidato alla carica di consigliere nella lista numero uno Liberamente insieme per unire E sono alla mia prima esperienza elettorale Quando mi è stata proposta la candidatura Sono rimasto molto sorpreso E allo stesso tempo emozionato In quanto hanno visto in me la giusta figura Che potesse rappresentare i giovani di Valle Saccato Ed è per questo che vi chiedo a tutti voi Ma soprattutto ai giovani Di votare e far votare la lista numero uno Liberamente insieme per unire Questa sera non sono qui a farvi le solide promesse Le promesse dei marinai Quelle fatte e mai mantenute Ma sono qui a promettere il mio Anzi, il nostro impegno Al fine di rendere il nostro paese Un posto dove iniziare qualcosa di importante E non un paese soggetto al terribile fenomeno delle migrazioni Un posto dove poter creare una famiglia Un nuovo futuro E lo faremo con tanta tenacia e tanta determinazione Cari cittadini E' arrivato il momento Non di voltare pagina Ma di cambiare libro Ed è per questo Che vi chiedo O meglio Vi chiediamo Di votare E far votare la lista vincente Liberamente insieme per unire Ora vi saluto Perché il mio breve tempo È terminato Scusate Spero che con il vostro aiuto E sostegno Inizieremo una bella avventura Per far decollare finalmente La nostra bella e amata Valle Saccarda Ora c'è la parola All'amico Puccio Grazie a tutti Buonasera Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti